E' uno dei rimpianti per Bertone che continua a segnare? Bertone, Antonioni, forse sapeva anche tenere come capitano con il suo alto livello. Noi ci siamo accorti ora che Antonioni con la sua freddezza era quello che forse guidava la Fiorentina, veramente, in un altro modo che non questi chicche ci hanno davvero deluso in modo profondo e non vincere a giungo altro, se no passerei all'offesa direttamente. La Lazio, la Juve, il Milan, Monta Conte, che è un paura soldato che sono dettagli da Porto, una coppa non c'è più! La Lazio, la Juve, il Milan, Conte che l'è stato ridotto la squalifica già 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 Conte, Conte, Conte Conte, Conte, Conte Poi si frusta Agnelli che ha osato parlare male di tante cose e anche della Fiorentina insieme si parla di Marchionne ancora voglio rifrustare Marchionne perché io ho sbagliato parte, non sono mio amancino Allora, Marchionne Marchionne, Conte Conte, Marchionne Zà, Zà, Zà Poi anche Moratti che il petrolio non scende più dalla cannella Zà, Zà Zà Moratti, Moratti, Moratti Zà, Zà Moratti, ha senso, Moratti Guido lì, Guido lì, Guido lì Moratti, Moratti E senza la frustata non possiamo chiudere la nostra trasmissione Allora, in questi momenti particolari di queste frustate in tour io per primi frusto sempre i soliti tutti gli uventini del mondo che hanno rubato per 60 anni Mi risposto Poi? Poi frusto tutta la stampa toscana, italiana, mondiale per i contini che vogliono vendere Iovetic sempre a Manchester City Iovetic rimarrà qui a vita Via, via, ciao, ciao, ciao Poi? Poi frusto lui sempre Vabbè, lui sai C'è un pazienza Finito qui? Lui e Monti e spero che ambe due vadano in un'isola senza più tornare in Italia Arrivederci Bene, vai E' finita qua la frusta Vivo nella mia città Che di più belle al mondo non ce n'è Che mi piglia il cuore E poi mi fa tornare Quando sono lontano da lei E che mi strappa il cuore E poi mi fa sognare Per la squadra più bella che c'è Firenze, magica viola Che gli stadi fai tremare Fammi cantare Novi giorni di vittoria Firenze viola E dei fiorentini in coro Siamo una cosa sola Tutti insieme Forza viola Per fare il sogno del terzo scudetto Prima di me lo dieci E' solo magico dieci E' l'unico vero magico dieci Sognatore, vieni a sognare Io all'inizio di ogni campionato Penso allo scudetto Ho fatto tante Ora mi sfuggi Pensi, pensi Tante di quelle pubblicità Io mi le odio Allora, tutto potrebbe succedere In questa fiorentina Io amo i giocatori Che fanno parte della fiorentina Uuuuuh Sanna del piano Sanna Uuuuuh Arrivederci Grazie.